Felice è un cameriere barese Pronto le orecchiette? Con qualche problema da risolvere Noi siamo venuti qui a riscuotere Io non tengo una riva scannata Guelfo è un ricco principe fiorentino che ignora un vecchio peccato di sua madre E vi presento il ramo bastardo della famiglia dei principi Guelfi Oh no! Cosa ne diresti di un vinello fresco di Argentina anche noi? Non ti permetto di chiamarmi fratello Giovani in qualche maniera ti devo chiamare Cosa parla ai muri? Poi arriva una finta aristocratica Sono la baronessa Sonia Filippovna E per i due fratelli cominciano i veri guai Io e mio marito non avevamo più rapporti intimi da anni a anni Quasi secoli Quando l'uomo non tromba Io sono vedova, sa, di un generale russo Morto in guerra Peppata di cozze È tua È tua Ma che meraviglia mi sembra di essere al mercato di portapalazzo Al balun Fratelli coltelli prossimamente su tutti gli schermi Ci sarò io purtroppo anche loro Cereane? È arrivata Simone Vendure Sì Così